Ho lavorato nella pubblica amministrazione, in particolare nel comune di Castelfranco per qualche decennio e ho visto da vicino il modo con cui è stata amministrata la città da varie forze politiche e anche l'evoluzione politica che c'è stata, diciamo, e ho pensato che potevo avere delle competenze specifiche per quanto riguarda il ruolo di amministratore locale. Alla sua prima esperienza politica, Luca Pozzobon, forte delle conoscenze maturate negli uffici del comune di Castelfranco, ha deciso di scendere in campo, riunendo intorno a sé l'intera coalizione di centrodestra, con Lega, Forza Italia, Fratelli d'Italia e la lista civica che porta il suo nome. Una sfida con un obiettivo già chiaro. La nostra idea è quella di riuscire a fare in modo che Castelfranco sia una città che non complica la vita ai cittadini, ma che la semplifica. Politiche per la famiglia, sicurezza, cura della città, le priorità per Pozzobon, con un occhio di riguardo poi allo sport. Una spinta di riqualificazione e di ammodernamento dell'impiantistica sportiva che negli ultimi anni ha visto pochissimi fondi dedicati e un interesse, diciamo, non molto forte nei confronti di tutte le associazioni sportive che sono costituite da volontari che fanno un lavoro straordinario.